Sephora, in collaborazione con Stabilo, ha creato questo eyeliner in feltro che evidenzia facilmente il tuo sguardo. Ha una punta smussata, due larghezze di linee per ottenere due risultati di trucco. Puoi creare sia linee sottili, con la sua punta fine e precisa, o linee più spesse, per un effetto più drammatico, con la sua ampia faccia smussata. E' ispirato all'iconico Mini Stabilo Boss. Il colore non è né troppo opaco né troppo lucido. L'eyeliner è minuscolo, risulta difficile da impugnare per alcuni, io invece lo trovo facile da stendere. E' mini sia nel prezzo che nel formato, puoi infatti tranquillamente metterlo in borsa. Costa 7,90€. Per questo video è tutto, al prossimo! Grazie a tutti!